Un buco, sa quanto le bevevo prima io, lo bucavo, un bucchino piccino di qua non di là e le bevevo, a volte uno solo se lo faccio grossi, ora non usa più, ma te le bevevi? Sì, direttamente dal pollaio, andavo a prenderli, si vengono dal pollaio, ho presi ora, si vengono dal pollaio, però a me, anche io, mi hanno giudato, ora si, a me puoi vedere come funziona? Ma non, tasca non ce le mette, ma che tasca, se no, cazzo voti, porco, e voto, e voto, ci ti dico che voto e voto, credimi.